Consegnati finalmente gli immobili della contrada di Cantamatino alle famiglie della cooperativa La Causa. Ricordiamo che a causa di una frana avvenuta il 21 novembre del 2021, 20 famiglie erano state costrette a lasciare purtroppo le loro case. Nella giornata di ieri, 18 maggio, sono rientrati finalmente nelle loro abitazioni. A fianco del sindaco di Siculiana, Peppe Zambito, erano presenti le massime autorità, tra cui Maria Rita Cocciufa, prefetto di Agrigento, il questore Maria Rosa Iraci, i rappresentanti provinciali e locali delle forze dell'ordine, dell'esercito, la protezione civile e il genio civile, che hanno avuto un ruolo importante nella risoluzione del problema. Siamo soddisfatti e questo è un momento di ringraziare tutti. La frana è arrivata il 21 novembre del 2021 e a seguito della frana il Comune ha provveduto alla sistemazione di tutte le 20 famiglie in diverse postazioni. Questi mesi l'amministrazione ha lavorato, secondo me ha lavorato bene e sono stati fatti dei lavori sia da parte del genio civile, della protezione civile, e siamo arrivati alla sicurezza degli stabili. C'è ancora da fare tanto perché, come ben vede, la sistemazione del costone è a nord e a sud rispetto ai fabbricati. Con i tempi in 6 mesi siamo tornati a casa, è un bel risultato. Ma è soprattutto merito dell'amministrazione comunale. Parlavamo di questo in tempi che definirei quasi anglosassoni, perché quando succedono queste cose noi sappiamo bene che avvengono in un attimo e poi è difficile far tornare le persone alla normalità, però qui c'è stato veramente un impegno forte, ha funzionato anche tutta quella squadra di supporto che in questi casi spesso è necessaria, e quindi oggi è una bella giornata, abbiamo il piacere di condividerla soprattutto con chi ritorna nella sua casa. Intanto mi faccio esprimere la mia soddisfazione e l'orgoglio da parte dell'ufficio di essere intervenuto in tempi veramente reali, veramente più sconvolgente di così non si può. Abbiamo lavorato mentre c'era la frana attiva, quindi l'intervento è consistito in una paratia di pali, grazie alla quale siamo riusciti a mettere in sicurezza i fabbricati che già erano lì per essere coinvolti dalla frana verso valle. E dicevo che sono 80 metri di paratia, i pali sono lunghi tra 12 e 13 metri, l'importo complessivo dei lavori 280.000 euro, insomma, e soprattutto la cosa che è importante è che sono stati realizzati in tempo reale e mentre c'era brutto tempo, mentre pioveva e mentre c'era ancora la frana attiva, quindi abbiamo lavorato veramente in condizioni di pericolo, ovviamente con tutte le misure di sicurezza, però siamo soddisfatti di aver consentito al Comune di poter poi rifinire i lavori e di poter far rientrare oggi per noi è un giorno grande di festa, rientrano i cittadini nella loro casa. Sicuramente anzitutto il forte interesse da parte del Comitato che si è rapidamente costituito proprio a tutela di chi vive in questa zona, e poi sì, senza dubbio le istituzioni che si sono unite e che all'unisono hanno espresso un unico sforzo intenso per raggiungere l'obiettivo il prima possibile. È un risultato straordinario, sono molto soddisfatto, naturalmente ringraziamento a tutti gli enti, dalla protezione civile al genio civile, che hanno contribuito affinché oggi si potesse riconsegnare le case agli abitanti della zona di Cantamatino. Una zona che finalmente prenderà la denominazione di Belvedere Cantamatino, appunto per segnare il passo. Non deve essere più considerata la zona della frana, della paura, deve essere considerata invece la zona dove ammirare la bellezza del nostro paesino. Quindi sono molto contento che a distanza di 6 mesi i volti, i sorrisi della gente del posto mi riempie di orgoglio, e quindi sono contento per loro perché abbiamo restituito serenità a tante persone.